E' una quarantina d'anni, adesso mettiti di là! E' un bambino! E' un bambino! Ma l'ha sognato! Giro, ti non fai niente! No, a destra! No, a destra! Anche di più! Però stai bene, non stai male! Ecco, in alcuni cosiddetti! Gli occhi belli! Gli occhi belli! Gli occhi belli! Gli occhi belli! Gli occhi belli!